Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Nel Messinese sospeso un docente accusato di 2 violenze sessuali e 2 tentativi di violenza nei confronti di 4 studentesse minorenni che frequentavano l'istituto scolastico in cui insegnavano. A Bagheria un branco di giovanissimi ha pestato un 14enne per un selfie con una ragazza poi postato sui social. Catania ha identificato il pirata della strada che ha travolto un pedone di 93 anni in Corso Italia. Aveva finto di essere un soccorritore prima di dileguarsi. I trattori non spengono le proteste, il presidio si sposta sulla Sciacca Palermo, chiesta la solidarietà delle istituzioni regionali. In Italia bisogna investire sul diportismo nautico. Il ministro per il mare Nello Musumeci visita al Salone Nautico del Mediterraneo in corso nel polo fieristico di Mister Bianco. Pirandello nel manifesto di Etna Comics 2024 firmato da Zero Calcare, che sarà anche l'ospite d'onore. A Catania ha svelato il manifesto della 12ª edizione del Festival Internazionale del Fumetto, che si terrà alle Ciminiere dal 6 al 9 giugno. Calcio, prime parole da tecnico rossoazzurro per Michele Zeoli alla vigilia di Catania Potenza. Il Messina domani in trasferta in casa del vice capolista Benevento, vigilia di campionato anche per il Palermo in Serie B che sarà impegnato sul campo del fanalino di coda, Lecco. Ancora buonasera. Sospeso un docente di un istituto superiore di Sant'Agata di Militello nel Messinese, a suo carico l'accusa di 2 violenze sessuali e 2 tentate violenze. Un anno fa nello stesso istituto si era registrato un caso simile. Francesco Triolo. Un docente di un istituto superiore di Sant'Agata di Militello è stato sospeso all'esercizio della sua funzione per un anno con l'accusa provvisoria a suo carico di 2 violenze sessuali consumate e 2 tentate violenze a 4 studentesse minorenni frequentanti lo stesso istituto scolastico presso cui insegna. Le indagini piuttosto articolate sono state condotte dagli agenti del commissariato di polizia di Sant'Agata di Militello sotto la direzione della Procura di Patti e avrebbero consentito di acquisire un quadro accusatorio ben delineata a carico del docente. La contestazione provvisoria riguarderebbe presunti palpeggiamenti, carezze, baci e ammiccamenti che il docente avrebbe posto in essere nei confronti delle studentesse durante le ore di lezione. Il GIP di Patti ha valutato l'ampio quadro indiziario offerto dalle forze dell'ordine, rafforzato dalle narrazioni di diversi studenti che hanno dato riscontro al quadro accusatorio. Al docente quindi è stato intimato di non riprendere la propria attività didattica per un anno. Un branco di ragazzini in azione a Bagheria nel Palermitano ha mandato in ospedale un 14enne pestato, pensate, per un selfie con una ragazza che poi è stato diffuso sui social. Il servizio è di Manlio Viola. Pestato a sangue in una vera e propria spedizione punitiva per un selfie con una ragazza postato sui social. Vittima un ragazzino di appena 14 anni raggiunto all'uscita di scuola e attirato nei pressi di un distributore di carburanti dove le attendevano in 6 o 7, tutti coetanei o poco più grandi di lui, appunto per pestarlo. Il ragazzo, che frequenta il liceo scientifico Giuseppe D'Alessandro di Bagheria, a pochi chilometri da Palermo, sarebbe rimasto vittima del branco che ha agito mosso dal fidanzato della ragazzina con cui il giovane ha postato il selfie. Il giovanissimo si è dovuto rivolgere al pronto soccorso, dove è stato medicato e refertato con una prognosi di 5 giorni. L'aggressione si è consumata a inizio settimana, ma già giovedì il ragazzo era tornato a scuola. L'episodio è stato però denunciato e sul branco indaga ora la polizia, che ha acquisito le immagini delle telecamere di videosorveglianza degli esercizi commerciali della zona, compresa la stazione di rifornimento. Il movente della gelosia deriva dalle dichiarazioni di alcuni ragazzi della stessa scuola ascoltati dalle forze dell'ordine. La scuola è da tempo impegnata in attività contro la violenza, il bullismo e il cyberbullismo, ma l'aggressione è avvenuta fuori dai locali dell'istituto, anche se cresce la preoccupazione da parte del corpo docente per un episodio che viene considerato inaccettabile. E adesso a Catania, svolta nelle indagini sull'incidente mortale dello scorso 1° marzo in Corso Italia che è costato la vita ad un anziano travolto sulle strisce pedonali. Il pirata della strada, un criminale, è un uomo che aveva finto di essere un soccorritore. Emanuela Corsi.
È stato identificato anche grazie alle telecamere di videosorveglianza il responsabile dell'omicidio stradale avvenuto in Corso Italia a Catania, nel quale è morto il 94enne Agatino Botta. Il pirata della strada sarebbe un 63enne residente nella provincia di Catania che si trovava a bordo di un Audi A4. Secondo la ricostruzione degli investigatori erano circa le 8:30 del 1 marzo. La vittima, portiere in pensione residente nella zona, stava attraversando il Corso Italia all'altezza di questo incrocio con il Viale Libertà quando è stata investita dall'auto. Il conducente, secondo quanto riferito da alcuni testimoni e confermato dalla questura di Catania, si è fermato ed è sceso dall'auto per alcuni minuti. Agli agenti che nel frattempo avevano raggiunto il luogo dell'incidente si era qualificato come un semplice soccorritore perché aveva notato l'anziano a terra. I poliziotti a quel punto lo hanno lasciato andare mentre l'anziano è stato trasferito in ambulanza al pronto soccorso dell'ospedale Garibaldi Centro. Agatino Botta però non è riuscito a superare la notte ed è deceduto nel reparto di ortopedia e traumatologia dove era stato ricoverato per una frattura al femore. 2 giorni dopo il conducente dell'Audi si è presentato in commissariato spiegando di aver appreso della morte dell'anziano dalla stampa e di avere il dubbio se la vittima fosse stata investita da lui o fosse caduta autonomamente mentre sopraggiungeva la sua auto. Sulla vettura sono stati disposti appositi rilievi, mentre sulla salma dell'anziano sarà eseguita l'autopsia. L'automobilista è indagato per i reati di omicidio stradale e omissione di soccorso. Oggi la protesta degli agricoltori che si sono spostati sulla Sciacca Palermo. Domani si riuniranno per definire altre azioni, probabile un'altra manifestazione la prossima settimana. Intanto è stato annunciato che il 22 di marzo saranno tutti a Palermo insieme ai rappresentanti di altre 5 regioni. Il servizio. I motori dei trattori siciliani non si spengono, anzi la protesta di oggi sul tratto dello scorrimento veloce Sciacca-Palermo in contrada Gulf è solo l'ultima in ordine di tempo dei 44 giorni consecutivi dall'istituzione di un presidio permanente agli aderenti al movimento spontaneo degli agricoltori. Alla protesta hanno partecipato anche alcuni degli 11 sindaci del comprensorio, i quali 10 giorni fa hanno firmato la richiesta all'indirizzo del presidente della regione Schifani e dell'assessore regionale all'agricoltura San Martino. Domani a Palma di Montechiaro si terrà un altro incontro tra tutti i rappresentanti degli agricoltori per definire le mosse successive. La prossima settimana dovrebbe esserci un'altra protesta tra Salemi e il porto di Trapani. I movimenti spontanei di agricoltori sono insomma intenzionati a non mollare e non ci rassegniamo il loro grido, chiedono provvedimenti straordinari a partire dal prezzo minimo garantito, spiegano, bocciando categoricamente quelle che chiamano blande misure fiscali o le limitazioni sull'utilizzo dei fitofarmaci, interventi che non darebbero le risposte che cercano. Allevatori e produttori agricoli hanno annunciato la propria partecipazione ad una grande manifestazione di protesta in programma a Palermo il prossimo 22 marzo, per la quale arriveranno da altre 5 regioni. Insieme agli agricoltori interverranno anche i rappresentanti del mondo della pesca, anche questo un settore che sta attraversando una profonda crisi. 3 cavalli tenuti in condizioni non idonee e in evidente stato di sofferenza nel cortile di un'abitazione e in un garage nel quartiere San Cristoforo a Catania sono stati sequestrati dalla polizia. I proprietari, un 72enne e un 51enne, entrambi pregiudicati, sono stati denunciati. Adesso parliamo di migranti, nuovo sbarco a Lampedusa, arrivano in 138 mentre la nave Sea-Watch 5 è in fermo amministrativo a Pozzallo. Il servizio. Sbarco di migranti la notte scorsa a Lampedusa, a largo dell'isola delle Pelagie. Militari della Capitaneria di Porto hanno rintracciato un barcone di 11 metri e trasbordato le 138 persone che vi erano a bordo. Tra i migranti anche una donna al 7° mese di gravidanza. I profughi arrivano da Egitto, Siria, Pakistan e Bangladesh. La carretta, salpata da Sabrata in Libia, è stata lasciata alla deriva. Dopo un primo triage sanitario sono stati condotti nell'hotspot di Contrada Imbriacola, dove si trovano attualmente 383 ospiti. Fermo amministrativo intanto nel porto di Pozzallo per la Sea-Watch 5, arrivata nella notte tra giovedì e venerdì dopo il salvataggio di 56 migranti. Il provvedimento è scattato per violazione delle disposizioni del Centro Coordinamento Salvataggi in Mare di Roma, che avrebbe comunicato alla nave dell'ONG tedesca di rivolgersi per il soccorso al centro di coordinamento della Libia. Nel porto siciliano ci sarebbe anche un fermo di indiziato di delitto per un presunto scafista. Intanto è stata disposta l'autopsia sul corpo del giovane 18enne deceduto a bordo dell'imbarcazione. 4 dei migranti soccorsi erano stati trasbordati su una motovedetta della Guardia Costiera Italiana e trasferiti per evacuazione medica urgente a Lampedusa.
La Protezione Civile della Regione Siciliana ha diramato un'allerta meteo per forti piogge, raffiche di vento intenso e burrasca dalla sera di sabato per le prossime 24 ore. Potrebbero verificarsi esondazioni di corsi d'acqua e possibili frane, si legge in questo avviso diffuso appunto dalla Protezione Civile siciliana. Adesso ci spostiamo a Mister Bianco per sentire le parole del ministro del mare Nello Musumeci, che invita a investire sul diportismo nautico, ma anche per vedere le immagini di questo salone nautico del Mediterraneo. È andata per noi Giusy Lazzaro. Barche che fanno sognare, ce ne sono per tutte le tasche e i gusti. Il settore è in crescita, il diportismo nautico in Sicilia investe e crede in nuove prospettive. Ne è convinto il ministro del mare Nello Musumeci, in visita al Nauta, il salone nautico del Mediterraneo di Mister Bianco. Noi siamo al 4° posto in Italia fra le regioni marinare. Si tenga conto che 2 porti stanno per essere completati, 2 porti che si affacciano sul Tirreno, ma abbiamo ancora tante altre opportunità da sapere cogliere. In Italia ci sono 161.000 posti barca e si sta lavorando per potenziarne la disponibilità. Abbiamo il dovere di puntare sull'aumento dei posti barca e su una produzione, quindi a sostegno dei nostri produttori, delle piccole e delle medie imprese, che cercano dalla politica soltanto semplificazione delle procedure, meno burocrazia, più celerità nella definizione delle pratiche. Questo per un rilancio della filiera che vede le industrie sempre più specializzarsi, non solo componentistica ma produzione di gommoni e barche che superano i 10 metri. E dopo l'approvazione del nuovo piano di edilizia ospedaliera della Regione Siciliana da parte del Ministero, arriva un nuovo via libera, stavolta dal Consiglio Nazionale dei Lavori Pubblici, per la costruzione del polo pediatrico di eccellenza a Palermo. Dopo 6 anni di stop, il cantiere dunque può ripartire, ci racconta tutto Manlio Viola. Via libera alla costruzione del nuovo polo di eccellenza pediatrica della sanità siciliana. Il nuovo ospedale sorgerà a Palermo come previsto fin dalla programmazione dell'ultimo governo lombardo quasi 12 anni fa. Un ospedale la cui costruzione era già stata appaltata e avviata, ma le opere si erano subito bloccate, divenendo una delle grandi incompiute siciliane. Ora il cantiere potrà ripartire grazie all'approvazione della rimodulazione dei fondi ex articolo 20 per l'edilizia ospedaliera approvata dalla Giunta Schifani e che ha avuto il via libera da parte del Ministero inizio settimana, e all'ulteriore via libera giunto in queste ore da parte del Consiglio Nazionale dei Lavori Pubblici per l'opera specifica. Nel dettaglio, il nuovo ospedale sorgerà a nord della città di Palermo, in un'area accessibile direttamente dalla circonvallazione. Per l'ospedale pediatrico sono previsti quasi 118 milioni e mezzo di euro, si svilupperà su 24.000 metri quadrati e conterà su 150 posti letto. I tempi di realizzazione sono stimati in 48 mesi, quindi 4 anni dal riavvio del cantiere, oggi visitato dal Presidente della Regione. Vi saranno tutte le specialità pediatriche, compresa la cardiochirurgia, che negli ultimi anni è stata assegnata all'ospedale Sirina di Taormina proprio per i ritardi di Palermo. Nel frattempo però Taormina è diventato un punto di riferimento e la Regione chiederà dunque una deroga a Roma per mantenere aperte entrambe le strutture, anche dopo il completamento del polo d'eccellenza di Palermo. Adesso parliamo del fine settimana, all'insegna del folklore e della solidarietà ad Agrigento per l'inizio della 76esima edizione del Mandorlo in Fiore. Il gruppo folk del Costa Rica si è esibito per i piccoli ricoverati in ospedale. E allora ci racconta tutto Davide Sardo. Dai bambini del mondo ai bambini della pediatria. L'omaggio di un gruppo folk dei piccoli del Costa Rica ai degenti del reparto pediatrico dell'ospedale di Agrigento inaugura il 21esimo Festival internazionale dei bambini del mondo e la 76esima edizione della festa o sagra del Mandorlo in Fiore nella città dei templi. Mattinate di svago e divertimento per i bambini degenti che hanno assistito ad uno spettacolo nella sala della ludoteca.
un momento di emozione, un momento di gioia, un momento di solidarietà, un momento di pace. E proprio di pace ne abbiamo bisogno quest'anno, anche perché vedendo ogni giorno le TV nazionali si apprende quello che sta succedendo in varie parti del mondo. Quindi è una manifestazione di affetto. Siamo il gruppo di Costa Rica, siamo molto felici di essere qua con la nostra arte, nostra musica e per le bambini. Questo è sempre stato un grande gesto che abbiamo voluto fare, di iniziare proprio il Festival I Bambini del Mondo e anche il Mandorlo in Fiore con un piccolo gesto d'amore e di allegria per i bambini che sono degenti qui all'ospedale pediatrico. La Kermesse Folk ad Agrigento prosegue. Questa sera al Teatro Pirandello un concerto di musica etnica. Domani mattina nel centro cittadino la prima sfilata dei gruppi internazionali, regionali e dei bambini del mondo. E così poi nel corso dell'intera settimana con tante altre iniziative fino alla domenica conclusiva innanzi al Tempio della Concordia con la consegna del Tempio d'Oro al gruppo vincitore. E adesso per gli amanti dei fumetti parliamo di Etna Comics, presentata oggi, la 12ª edizione che quest'anno sarà allestita come sempre alle Ciminiere dal 6 al 9 giugno. Il manifesto del festival è stato firmato da Zero Calcare, dedicato appunto a un grande personaggio della letteratura siciliana, Simona Mazzoni. C'è il premio Nobel Luigi Pirandello nell'immagine del manifesto che rappresenta l'edizione 2024 di Etna Comics, che quest'anno spegne 12 candeline e che tornerà a Catania dal 6 al 9 giugno. Lo straordinario autore siciliano è raffigurato dalla penna di Zero Calcare, primo ospite confermato del Festival del Fumetto, del Gioco e della Cultura Pop, che si è ispirato alle maschere di Uno, Nessuno e 100.000. Tanta attesa e un po' di mistero sugli altri nomi. Abbiamo breve qualche conferma di ospiti che vengono dal mondo del cinema, quindi non mi fate sbottonare. In questi giorni faremo una serie infinita di annunci di ospiti che sono in cantiere già da diverse settimane. Abbiamo aspettato il lancio del manifesto per fare tutti gli annunci possibili. E quest'anno Etna Comics pensa in grande, aperta a tutti, tanti spazi e nessuna barriera. Non ci saranno barriere architettoniche perché saremo tutto su un piano. Come sapete non avremo la disponibilità del padiglione F1, quindi ci siamo allargati in altro senso. Sarà una manifestazione aperta e all'aperto. Non solo le Ciminiere storica location, ma anche diversi eventi collaterali legati al festival in altrettanti punti della città. Utilizzeremo degli spazi esterni alle Ciminiere, tipo vicino alla stazione, Piazza Giovanni XXIII, via Archimede, e utilizzeremo il Comune, ci ha dato la possibilità di utilizzare alcune stanze del Palazzo della Cultura per fare una mostra che sarà aperta al pubblico e gratuita, in cui racconteremo i 70 anni della TV con delle opere del maestro Cavazzano. Non mancheranno le aree tematiche e poi tante mostre e corsi di scrittura creativa. E allora tra poco il calcio, noi ci fermiamo per una piccola pausa, poi sentiremo le prime parole da tecnico rossazzurro del nuovo allenatore Zeoli, subito dopo la pubblicità. Ancora ben trovati, apriamo la pagina del calcio. Domani il Catania avrà in panchina il nuovo tecnico Michele Zeoli, che ha preso il posto di Lucarelli. Allora ascoltiamo le sue prime parole in vista del match contro il Potenza, Marco Carli. Ricominciamo, se lo sarà ripetuto anche Michele Zeoli in questi giorni, lui che l'anno scorso da secondo di Ferraro in questo periodo si preparava a festeggiare la promozione, adesso invece di nuovo alla guida della prima squadra dopo il breve interregno di novembre, chiamato ad invertire la rotta dopo 6 mesi orribili in campionato. Sono stato chiamato per aiutare e credo che sia la cosa più bella questo. Se dovessi mettere da parte davanti le mie ambizioni, il mio io, il mio modo di pensare, il calcio, in questo momento farei il più grosso errore della mia vita.
Zeoli è un esempio di amore per il rosso-azzurro, un uomo del club che gode della piena fiducia della dirigenza. Alla presentazione di oggi al suo fianco sedeva il vicepresidente Grella. Per la prima partita con il Potenza dovrà subito fare i conti con le assenze. Teio squalificato, mentre Rapisarda si è allenato, ne va solo valutato l'utilizzo. Si va verso la difesa a 4 con 3 interpreti in mediana e in 3 là davanti con il rilancio di Chiarella, probabilmente dal primo con Cicerelli e uno fra Costantino e Cianci. Occhio a Peralta che potrebbe anche partire da mezzala e consentire il cambio di sistema in un 4-2-3-1. C'è da fare i punti. Il vicepresidente e il presidente dice che lui la classifica non la guarda, invece io la devo guardare, la devo far guardare i calciatori, perché quella è la realtà. Catania-Potenza sarà come sempre seguita da Telecolor, diretta a stadio, offrirà 3 ore live con collegamenti dal Massimino e commenti da studio. A fine gara le interviste con i protagonisti. E adesso parliamo per il Messina che domani avrà una trasferta complicata, sfiderà al Vigorito la vice capolista Benevento. Nella formazione giallorossa assenti gli squalificati Emma Usso e Manetta. Ci racconta tutto Sergio Colosi. Resettare e ripartire, anche se non sembra l'occasione migliore. Il Messina, ferito dalla sconfitta di Crotone e soprattutto da come è maturata, prova a riscattarsi a Benevento contro la vice capolista, a 7 punti dalla Juve Stabia. Per i giallorossi il margine di vantaggio dalla zona play-out si mantiene più che rassicurante, mentre quello di ritardo dai play-off non è mutato più di tanto. Il Messina ritrova l'ex Gaetano Auteri, che l'anno scorso chiuse con le sue dimissioni un girone d'andata disastroso, ma in grande spolvero dal suo arrivo in Campania, con 8 vittorie e 3 pareggi che hanno spinto il Benevento nel gradino più alto del rendimento dopo il giro di Boa. Appuntamento reso ancora più difficile dalle assenze degli squalificati Emma Usso e Manetta, principali punti di riferimento nelle rispettive fasi offensive e difensive. Pronti a sostituirli Plesce e Polito. La trasferta con il Benevento, privo di Caric, Starita e Improta, è la prima di 2 consecutive, a seguire l'incontro di Latina. 2 gare che all'andata non fruttarono alcun punto ai peloritani, che invece vogliono chiudere al più presto il capitolo salvezza. Nei 13 precedenti, 6 successi dei Sanniti, 5 pareggi e 2 vittorie degli ospiti. Adesso saliamo di categoria, ci spostiamo in Serie B dove è vigilia anche per il Palermo che domani sfiderà fuori casa il Lecco, ultimo in classifica. Corini crede ancora che c'è la possibilità di agganciare la promozione diretta. Marco Ulla. Il Palermo crede ancora alla promozione, seppur i punti di distacco dalla Cremonese, che è seconda, sono 7. E lo stesso allenatore Eugenio Corini, alla vigilia del match contro il Lecco, fuori casa, a provare a dare una scossa all'ambiente, depresso dopo le 2 sconfitte consecutive contro Ternana e Brescia. Ma il fatto che noi ci proveremo fino alla fine è indubbio, e questo lo metto, come ti posso dire, in maniera ufficiale, che per noi la partita di Lecco vuol dire riniziare un percorso, vuol dire vedere che dobbiamo fare bene noi, perché senza fare punti noi non puoi sicuramente scalare la classifica, e magari quello che è capitato a noi in queste 2 partite può capitare a qualche altra squadra che in questo momento c'è davanti in classifica, però noi dobbiamo ripensare a fare il nostro e di conseguenza, come vi ho detto, lo dico da 13 partite fa, che c'erano un sacco di punti ancora da fare, ce ne sono ancora tantissimi perché 10 partite valgono 30 punti. Forse 10 finali, la prima domani a Lecco, ultimo in classifica che nelle ultime 5 partite ha fatto un solo punto. Ma in B non ci sono gare dall'esito scontato, ecco perché il Palermo deve tenere alto il suo livello di guardia. Corini sta pensando ad un cambio modulo, un 4-2-3-1 con l'avanzamento di Ranocchia assieme a Di Francesco e Di Mariano a supporto di Brunori. In difesa tornerà titolare Ceccaroni. Domani fischio d'inizio alle 16:15, oltre 1000 tifosi rosanero presenti. Questa è l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento di serata.